Anche bene che non ci pigliamo. Andiamo. Piano. Si fa il piacere a noi. Ma le vedi bene? Perché gliela prendo? Ha rotto, merda! Fossoli, ci bastano più. Non fa la corre sta macchina. Dio buono. Certo per la macchina che hanno, Vai che manca lo stesso, troppo di te. Io scrivo se bucava.
Che sfiga si bucava. Vedi così no? Allora, qui giù, se no cominciamo a menare, perché qui è la fine del... Guarda che io stavo... No, guarda che... Vincitori dominatori del 23esimo Rally Internazionale dell'Isola d'Elba. Questa giornata esaltante per lo sport urbano. Pensiamo a quante volte abbiamo sognato questo momento. Consentiteci, amici, di essere un po' partigiani, di fare un po' il tifo, ma al contrario, il ragazzo sportivamente cresciuto in mezzo a noi, diventato campione e diventato il vincitore di questo rally, il rally di casa sua. Caselli ha molti... Tiralo su, tiralo su! per arricchire ancora di più questo successo, per arricchire ancora di più anche in un periodo. Chiaro. E ancora l'applauso di tutti i vent'anni. Ottavi nella classifica assoluta, ma quello che più conta, vincitori della classifica, è un altro motivo di profonda soddisfazione. Dicevamo ieri, Giovanni è nato anche fisicamente in mezzo al rally dell'Elba, fin da piccolissimo frequentava l'organizzazione, era uno degli scudieri del suo grande nonno, di nonno Vado, che noi riteniamo possa gioire in questo momento di questo successo. Babbo Giorgio e noi sono stati i primi grandi maestri per Giovanni, bravi con loro, con Giovanni, Galloni e Massi, bravi con loro, dicevo, tutti lo hanno assistito. E a questo proposito dobbiamo ringraziare, oltre che tutta la comunità di campo, il Paglietta con il 23esimo rally dell'Isola d'Elba. Voi vedete che fra tutti quanti i trofei che sono presenti qui, forse non tutti la vedrete, quelli che sono per l'istruzione che ha caratterizzato, si fa in piano, che ci stanno assistendo con la loro grazia, con la loro bellezza dall'inizio del rally, saranno loro. Certamente la scelta è bella e ancora una volta ricordiamo che è stato il maestro di tutti noi. Ora parla Elio Nicolai, il patron di 68 nacque come manifestazione turistico-sportiva, non pensavo del gruppo L. Chi può essere al programma se non Paolo Giorgio? Oh, ripresa bene a Galleni, Va, stretta di mano, guarda che scenetta. E andiamo alla sesta posizione, come si fanno qui, non si possono fare la sua. Se poi è un momento
questo rally. Ringrazio gli sponsor dell'Isola e Certografica Urbana, la Grima, anche tutti, perché senza questi sponsor non si potrebbe fare queste corse, almeno per me. E cosa devo dire? Sono emozionato, è la prima volta che vinco un rally di questo livello, e vincere il rally dell'Isola d'Elba è forse uno dei rally più belli d'Italia, quindi per me è stato il massimo di un pilota che corre nei rally. Ringrazio tutti e arrivederci per l'anno prossimo.